Ragazzi, foto di gruppo! Ciiiiiii! Era un video, non era una foto! Toh! Ma lo sai da quant'è che ne scopriamo? E così, nelle lunghe relazioni, dopo un po' la passione sparisce. Perché tu cosa me sai di lunghe relazioni? Non voglio ballare C'è solo mezzaluna Sbannò tutto Amore mio! Nooo, ma che sorpresa! Ciao! Perfino lontano da niente succeda qualcosa I bambini restano tre giorni Perché tu dove vai? C'è una luna turchese di amante stamo Malattia alla mamma Che può spezzare il cuore E voi non mi dite niente degli zii, come va? Non è figo proprio Ma ho questo lastro Con le tue mani Stai bene con la vascia con me Grazie La tua fortuna guarisce tutta Tutte le malattie Per i romani la fortuna in realtà Era il caso Buono o cattivo dipende solo da noi Come fai a tenere sempre con te qualcuno A cui vuoi molto bene Ti riguarda la fisso Ti scende fino al cuore Quella persona Starà con te per sempre Grazie a tutti Grazie a tutti